questa qua, mettiamo in discoteca. Allora, io mi sono fatto un compitino, perché ho detto c'è la conferenza stampa di Marine Le Pen, Salvini, Strache, Wilders e quant'altro. Ma l'abbiamo detto che sono unito... No, è venuto in studio anche Federico Martegani. Padania Libera. Ecco. Tanto in provincia di Varese quanto pare c'è la radio. Se quindi qualcun'altra chiama per dircelo siamo contenti. 3 valesotti, un valesino e 2 valesotti a fare radio. Ma 4, perché anche il regista. Anche il regista è tornata l'egemonia. Ragazzi, basta, Radio Varese 2. Esatto. Radio Varese 2. Allora, prima di collegarci tra pochi minuti con Max Ferrari per... Che un altro valesino, non volevo dirlo. E 5. Esatto, per parlare della pallacanestro Varese, no scherzo, per parlare d'Europa, e non è colpa nostra se quelli bravi sono tutti di Varese. Certo, Centemero sa tante lingue, non è di Varese, un'eccezione, infatti io ero meravigliato anche per questo, no? Che lui non fosse di Varese. Ma detto questo, la Lega non è Varese Centro. Ci sono due forze politiche che non fanno il percorso che fa la Lega, che fa Marine Le Pen, ma certamente mettono da un altro punto di vista in crisi quello che è il bipolarismo a livello europeo, quello del PPE e del PSE. Questo bipolarismo, che funzionava ad esempio benissimo in Spagna, non era mai stato messo in crisi. Il quadro politico spagnolo era sempre stato PPE, PSE e le forze indipendentiste, che avevano una loro rilevanza territoriale, ce l'hanno ancora in crescita, ma non c'era mai stato un partito che riuscisse a scardinare questo meccanismo. C'è riuscito il partito che si chiama Podemos, por Democrazia Socialista, di tale Iglesias, giuro. L'hanno preso dai veneti, però, il nome è un po'... Qua ci deve essere qualche veneto che è andato là e gli ha detto si fa così. Ieri abbiamo dato il numero degli italiani che hanno votato Lega dalla Spagna, quindi forse secondo me c'è una commistione. Trovato. È giusto per darvene così nota, visto che comunque sono 5 eletti anche loro e che entreranno nel gruppo di Tsipras, che a sua volta ha preso 5 eletti e quindi anche loro avranno i loro grattacapi, però per quanto riguarda il loro programma, di quello che può interessarci a livello europeo, ci sono delle politiche di apertura verso le nuove immigrazioni dall'Africa, con revisione delle misure Frontex e abbattimento dei recinti divisori, questo è Podemos, innalzati nelle enclavi spagnoli di Ceuta e Melilla. Dopodiché altri punti sono il referendum obbligatorio su tutti i temi rilevanti, la abolizione del trattato di Lisbona e di tutti gli altri trattati che rientrano nella Unione Monetaria, ed è uno dei punti sulla politica europea in cui fa il paio appunto con Syriza, che è la coalizione della sinistra comunista greca, che ha preso il 26% in Grecia, con anche loro 5 eletti. Anche qui abbiamo la stessa cosa, da una parte delle politiche contro l'Unione Europea che però sono contro in un modo diverso da quello di cui siamo abituati a raccontare a Radio Padania, perché ad esempio Syriza è interessante perché dice ci deve essere un radicale cambiamento della BCE che deve finanziare direttamente gli stati con programmi di investimento pubblico. Quindi più Europa, ma molto più Europa, quella che vuole Syriza e quindi Tsipras, un'Europa veramente socialisticheggiante, e oltre il discorso dei referendum e poi smilitarizzare la Guardia Costiera. Questo è uno dei pezzi di programmi di Tsipras che hanno una rilevanza di tipo europeo. Infatti quindi... non capisco molto anche... ad esempio Podemos dice che vogliono abbattere i recinti divisori nelle enclave africane e spagnole. Io penso ci sarebbe un assalto. Politiche di apertura verso le nuove immigrazioni dall'Africa. Però attenzione, perché questo è un dato che va bene, da italiani diciamo ma che deficienti, però se prendono il 26% in Grecia e prendono Podemos il 9% in Spagna, a me viene anche il sospetto che gli unici che si stanno accollando il grosso peso della migrazione dall'Africa siamo noi. Che non è un sospetto. Non è un sospetto, perché oggi Angelino Alfano, proprio ipse dixit, ci dà questa bella notizia: dai primi 5 mesi di quest'anno sono sbarcati 40.000 immigrati sulle coste italiane. Un successo del suo mandato da ministro dell'interno. Complimenti, grazie anche. Ci saranno di nuovo i manifesti con lui. Io ci sono, e anche loro, 39.000. 40.000 praticamente, esatto. Che cincenti. E la cosa rilevante è che l'anno scorso complessivamente, che già è stato un anno di sbarchi, l'anno scorso
tutti i 12 mesi siamo arrivati a 43.000, adesso siamo a oltre 40.000 a maggio, quindi sicuramente avremo dei numeri raddoppiati, e non è un caso che li andiamo a prendere, cioè adesso non fanno neanche la fatica di arrivare sulle nostre quindi coste. Ringraziamo Podemos che ci dicono andiamo a prenderli anche noi. Esatto, li facciamo passare, a parte che lì è anche molto diverso perché il Marocco è molto più stabile politicamente, insomma è tutta un'altra area, insomma la Libia è veramente... Sì, dal deserto tu arrivi in Libia. Però è un'altra cartina tornasole che fa vedere che siamo davvero gli unici ad avere questo problema in casa. E un'altra e l'ultima che può essere, diciamo, a giochi fatti, un'altra cosa che lo conferma è il fatto che la campagna di Renzi, l'immigrazione ius soli, non se ne è parlato, ben sapendo non è fuori di testa. E nel fatto che il Movimento 5 Stelle ha avuto un declino, forse rientra anche quella controversia. E NCD invece ha preso una percentuale devastante, ha superato lo sbarramento veramente per uno sputo di voti. Ma lì... Evidentemente l'operato di Alfano non è poi così gradito all'elettorato. Sai che questa tua terribile, eretica, gravissima affermazione contro una delle più alte cariche dello Stato merita un'altra canzone che secondo la direttiva Merkel dobbiamo mandare in tedesco? È una sorta di indulto. È un indulto. Con questa tu emendi le tue parole populiste. Oh, ich mach mich ja. Mancano il VW. Oh, ma che bello, che finalmente possiamo mandare. Bisogna imparare il tedesco perché le trasmissioni radio saranno in tedesco. Sì, dal mese prossimo, perché ci sono degli step, questo è l'inizio, è solo musica tedesca. Mercoledì prossimo direi facciamo una retrospettiva di musica della Repubblica Democratica Tedesca, dai. Ecco, è una minaccia. No, è bellissima. Ecco, va bene, io non ci sarò, il conduttore farai tu, loro a casa non ci saranno. Mi ritorno in mente versione germanica. Esatto. Allora, cerchiamo di sfruttare i pochi giorni di libertà che ci rimangono, a quanto pare, per cercare di capire che cosa sta succedendo in Europa. Abbiamo sentito la conferenza stampa di Le Pen, Matteo Salvini, Stracke, insomma tutto questo gruppo che si sta coagulando. Ci sono però ovviamente dei termini da chiarire. La Le Pen nella sua conferenza stampa ha chiarito ad esempio che il gruppo dei democratici svedesi sarà della partita, non ha ancora avuto notizie in senso contrario, quindi ad alcune domande ha risposto appunto così, che i democratici
democratici ci saranno all'interno di questo gruppo, ma ce ne sono di forze che non si riconducono a questo bipolarismo in modo molto diverso. C'è l'UKIP di Farage, ci sono una serie di movimenti intorno a queste elezioni europee che sono da capire, e noi cerchiamo di farlo con Max Ferrari, che dovrebbe essere già in linea con noi. Ciao Max. Sì, ciao a tutti, buonasera. Ciao Max, benvenuto. Allora Max, cerchiamo di capire un po' com'è il quadro europeo che viene fuori, no? Oggi c'è stato un momento importante con questa conferenza stampa e quindi con un gruppo parlamentare unico, ma si è visto chiaramente dalle domande di tutti i giornalisti, dalle polemiche degli scorsi giorni, che c'è in atto una campagna di delegittimazione che arriva dall'attacco burocratico, nel senso riuscirete ad avere 7 paesi per accreditarvi, all'attacco esagerato sull'antisemitismo, su cose veramente fuori dal mondo. Tu come te lo spieghi? Beh, insomma, era nell'aria, nel senso che il primo tentativo è stato quello di boicottare in tutti i modi l'elezione. Abbiamo visto che cosa hanno combinato con l'Olanda, no? Hanno fatto votare gli olandesi per primi dicendo che non avrebbero diffuso i dati, e poi invece hanno diffuso dei dati ampiamente falsi che peraltro i giornali italiani non hanno ancora corretto, e in questa maniera hanno distrutto le chance di vittoria dei cugini più vicini degli olandesi. Sto parlando dei fiamminghi del Vlaams Belang, che infatti hanno fatto un risultato sicuramente al di sotto delle aspettative, hanno demoralizzato la gente, ma il piano è riuscito neanche a metà, è riuscito per un quarto, perché poi la Le Pen ha stravinto, l'UKIP in Gran Bretagna ha vinto, la Lega ha fatto un ottimo risultato, gli austriaci hanno fatto un terzo posto che vale come il primo, perché vale oro quello della FPO, e quindi a questo punto, non essendo riusciti a boicottare il voto e non essendo riusciti a fermare soprattutto la Le Pen, il secondo step, il secondo stadio è quello a cui stiamo assistendo oggi. C'è una campagna di pressioni fortissime su quelli che sono i movimenti magari un po' più deboli, un po' più, passatemi il termine, magari un po' più paurosi. Sto pensando per esempio ai democratici svedesi, che sono un partito ancora abbastanza piccolo, abbastanza giovane, e essendo attaccati tutti i giorni anche fisicamente, perché molti dei loro rappresentanti sono stati presi a sberle fuori di casa, ci sono stati vari attentati, la stampa italiana non ne parla, ma in questi 2 anni c'è stato un florilegio di violenze nei loro confronti. Ecco, adesso costoro sono stati individuati come forse l'anello debole della catena, e quindi gli si dice attenzione, perché se vi alleate con la Le Pen, con Salvini, eccetera eccetera, poi qui vi facciamo la guerra ancora di più. E quindi io leggevo ieri i quotidiani svedesi, mi fa piacere che Marine Le Pen oggi abbia rassicurato, però ancora ieri loro dicevano ma poi in Svezia abbiamo le elezioni a settembre, forse sarebbe bene unirsi all'alleanza degli euroscettici più tardi. È chiaro che c'è tutta una campagna di fortissime pressioni in atto, bisogna raggiungere questi 7 gruppi, l'avrete già detto, cioè un gruppo in Europa deve essere formato almeno da 7 nazionalità. Alla fine io credo che ce la faranno lo stesso, perché 5 ci sono, no? Ci sono gli austriaci di Strache, che hanno ottenuto questo splendido 20,5%, quindi hanno 6 seggi, poi ci sono i fiamminghi dell'ex Vlaams Blok, Vlaams Belang, che purtroppo, come dicevo, sono stati molto hanno avuto la campagna rovinata da questa campagna di dati falsi dell'Olanda, però hanno lo stesso preso un seggio. Poi chiaramente c'è la Lega con i suoi 4 seggi, ci sono i francesi del Fronte Nazionale, che con il loro 25% hanno soltanto loro 24 seggi, e poi ci sono gli olandesi di Wilders, il cui risultato vero non è assolutamente un quinto posto con il 10%, ma Wilders ha il 13,2% e non ha fatto 2 eurodeputati come dicono i giornali italiani, ma ne ha fatti 4. Quindi siamo arrivati sostanzialmente a 5 paesi, ne mancano 2, se ci fossero gli svedesi si arriva a 6, a questo punto ne manca 1, e io credo che questo 1 sarà pescato o tra i nazionalisti croati, oppure in Polonia c'è un partito interessante che è su posizioni molto simili alle nostre in quanto a euroscetticismo
progressismo, difesa dell'identità e della tradizione, che si chiama Congresso della Nuova Destra, che ha preso un lusinghiero 7%, oppure c'è un partito altrettanto interessante che si chiama Ordine e Giustizia in Lituania, che ha preso il 14%. Non sarà una passeggiata, chiaramente, perché si tratta di paesi piccoli, i ricatti attuabili nei confronti e dei loro e di questi paesi e di questi partiti all'interno di questi paesi, come potete ben immaginare, sono tanti. I ricatti che possono essere fatti anche sotto forma di lusinghe, di promesse. Peccato che il Partito del Popolo danese, che ha una politica che è assolutamente fotocopia rispetto a quella di Marine Le Pen, per dirne una, si sia sottratto all'unirsi a questo gruppo, dicendo no, però alla fine è un gruppo di destra, noi preferiamo fare il gruppo con lo UKIP di Farage e con eventualmente, se verranno gli svedesi. Sono un po' delle politiche miopi, no? Perché i danesi si allontanano dalla Le Pen dicendo che è di destra, ma a loro volta in Danimarca sono accusati di essere di estrema destra, e gli svedesi, parlando dei danesi, dicono che sono di estremissima destra. Max, scusami, perché oggi abbiamo la scaletta che è andata un po' di corsa per la conferenza stampa. Iniziamo a mettere qualche puntino, poi domani magari riprendiamo gli argomenti. Ci riesci a fare, diciamo, una presentazione molto sintetica, di che cos'è l'UKIP di Farage? E perché non era a quel tavolo? In tanti dicono ma perché non c'è l'UKIP al tavolo con la Marine Le Pen, e poi anche questo movimento che è stato citato più volte all'interno della conferenza stampa, con la quale Marine Le Pen ha escluso ogni tipo di collaborazione dal punto di vista strutturale, che è il movimento di Jobbik in Ungheria. Se ci riesci a fare proprio due istantanee di entrambi, poi domani la riprendiamo. Gira tutto un po' sul termine antisemitismo, è tutto qui il discorso. Farage e lo UKIP, che sostanzialmente è un partito che ha fatto il suo successo sul no all'euro, sul no all'euro, esatto, perché voi sapete che l'euro non è stato adottato dalla Gran Bretagna, io penso mai lo adotterà, e Farage ha fatto proprio tutta una campagna sulla non adesione all'euro e anche sull'uscita dell'Unione Europea. Qui sarà un po' più complicato, però Farage sostanzialmente non vuole aderire all'alleanza che è stata presentata oggi a Bruxelles, perché dice che il partito di Marine Le Pen è ancora troppo sotto l'influsso di Jean-Marie Le Pen, quindi del padre, e a suo dire, a dire degli inglesi, questo partito sarebbe, oltre che xenofobo, avrebbe anche delle venature antisemite. A sua volta Marine Le Pen rivolge questo tipo di accuse, questa volta in maniera fondata, nei confronti del partito Jobbik ungherese, e lei dice, ma non solo lei, anche Wilders ha più volte escluso qualsiasi tipo di alleanza con gli ungheresi, dicendo invece che sarebbe bella un'alleanza con Fidesz di Viktor Orbán, che è il premier. Peccato però che Fidesz, pur avendo posizioni molto simili a quelle della Le Pen, di Wilders e della Lega, faccia già parte del Partito Popolare Europeo, che è un altro controsenso. Però ecco, telegraficamente ti ho risposto. Sì, questo è importante, perché poi sai, la stampa va veramente per semplificazioni assolute e dà per scontato tante cose. Spesso neanche in buona fede, cioè, di solito no. Vabbè, la buona fede non la vedo proprio. Ecco, quindi sicuramente è un blocco importante. Ora, chiaramente tutte le istituzioni europee si stanno evolvendo, ormai questo è un dato di fatto. Si potrà, secondo te, parlare dell'embrione di un partito europeo oggi? La nascita, il primo step per un unico partito europeo nuovo? Sì, penso di sì. È chiaro che ci sono tante cose da limare, poi siamo uomini, lo sappiamo, ci sono i personalismi, però io credo di sì, questa è la strada. Diciamoci anche chiaramente che il leader naturale dell'alleanza di oggi è Marine Le Pen, perché la Francia ha un suo peso enorme dal punto di vista demografico rispetto ad altri paesi, perché lei ha preso il 24%, perché lei esprime 24 parlamentari e non altri, quindi chiaramente sarà un po' tutto
molto magari plasmato più dalla Le Pen che dal deputato fiammingo, questo bisogna dirselo con molta chiarezza, ma la Lega avrà una grande importanza nel gruppo, perché comunque demograficamente, anche soltanto considerando la Padania, ha un peso forte, molto più forte dell'Austria, dei fiamminghi sicuramente, e degli stessi olandesi, e poi perché comunque anche a livello di eletti fa un po' la parte del leone subito dopo i francesi, perché con 5 eletti credo che il gruppo della Lega sia il secondo più numeroso addirittura di quello degli austriaci, che hanno fatto un risultato molto più alto in termini di percentuale, ma hanno soltanto 2 eurodeputati, pur avendo preso il 20%. Quindi ecco, io credo che Salvini e i suoi colleghi non saranno lì a fare le belle statuine, ma anzi avranno un peso determinante, e vedo anche, io che seguo tutte queste cose, leggo i commenti, l'influenza anche a livello ideologico è molto forte, così come anche l'intesa che mi sembra si rafforzi di giorno in giorno. Quindi questo è molto interessante, perché far parte di un gruppo ed esserne protagonisti è sicuramente più soddisfacente. Ecco Max, l'ultima domanda è questa, un po' da pallottoliere se vuoi. A guardare i numeri, se tutti quelli che al momento non sono iscritti, vuoi perché a nessun gruppo, vuoi perché sono nuovi, oppure perché erano nel gruppo misto, si ponessero davvero in antitesi a quella che è l'establishment del PSE e del PPE, se su alcuni temi assolutamente a spot, a seconda della votazione, si facesse fronte comune anche con altri gruppi, io parlo di, che ne so, Podemos, il gruppo di Tsipras, per intenderci, di cui abbiamo dato prima una breve presentazione, non è secondo te veramente necessaria una grossa coalizione al potere costituito tra PSE e PPE, che magari non serve a niente perché alla fine le loro robe se le votano, però il re è sempre più nudo, perché a questo punto davvero avremmo il partito unico del supergoverno? Ma guarda, intanto sicuramente, allora diciamoci chiaramente che, visto che gli inglesi non sono disponibili a entrare nel gruppo della Lega e della Le Pen, ci saranno almeno 2 o 3 gruppi euroscettici, diciamo così, per essere banali, sulla destra dello schieramento. Però la cosa positiva è che gli inglesi hanno detto: non facciamo il gruppo insieme, ma su una serie di provvedimenti, su una serie di cose che non piacciono né agli uni né agli altri, sicuramente voteremo insieme. Quindi questa comunque è una cosa molto positiva, molto interessante. Dopodiché tu mi fai una domanda che va più in là, mi chiedi se questi gruppi che stanno, diciamo così, sulla destra dello schieramento, anche se poi non sono di destra, questi gruppi identitari potranno poi fare un'alleanza con gli euroscettici di sinistra, vedi per esempio i greci, ma probabilmente su qualche singolo provvedimento questo accadrà, ma credo che saranno pochi, perché poi, come sappiamo, purtroppo la sinistra, soprattutto la sinistra estrema, fa prevalere l'ideologia sulla praticità, e quindi magari saranno anche d'accordo contro una cosa, ma siccome lo dice anche la Le Pen, allora loro faranno poi il contrario. Purtroppo, ma spero di sbagliare, però sì, insomma, spero che sia un vizio italiano. È una cosa di questo tipo, però da cosa nasce cosa stiamo a vedere. L'importante è che almeno coloro che stanno così dall'altra parte, appunto parlo di questo gruppo nascente intorno alla Le Pen e l'altro gruppo che forse nascerà intorno ai britannici, l'importante è che almeno questi 2 gruppi agiscano insieme. Mi pare che questo l'abbiano già detto, quindi distinti ma uniti su molti provvedimenti in vista di entrambi. Una domanda sulla tua opinione: secondo te come e quanto l'attività di questi gruppi euroscettici combinata può influenzare e ostacolare i progetti non troppo simpatici che hanno per tutta l'Europa i soliti noti, quelli che hanno creato questa crisi, quelli che ci hanno lasciato in queste condizioni? Ma allora, qui è tutta una questione di numeri, ma è anche una questione cioè dipende molto da cosa succederà poi anche a livello nazionale. Ci sono una serie di elezioni nazionali, la più interessante, intanto vediamo che cosa succede in Francia, perché voi capite bene che se in qualche maniera Hollande dovesse capitolare, non dico nel breve, ma nel medio termine, perché non credo che Hollande possa resistere in queste condizioni altri 3 anni,
Abbiamo già visto cosa è successo ieri, che si è dimesso il Jean-François Copé, che è il leader dell'UMP, quindi la centrodestra di Sarkozy, che comunque non era uscito proprio malconcio dalle elezioni, figuriamoci il Partito Socialista. Ecco, se Marine Le Pen dovesse andare alle elezioni, vincere e a questo punto andare direttamente all'Eliseo, cosa che oggi è assolutamente pensabile e prevedibile, e allora cambia tutto, perché voi capite bene che anche questo gruppo di pirati euroscettici diventa un gruppo con un potere enorme anche all'interno dei singoli stati e con una Francia pronta a sparigliare davvero le carte, perché la Le Pen ha detto: se io divento presidente, il giorno dopo indico il referendum per uscire dall'Unione Europea e 2 giorni dopo dichiaro fuori corso l'euro e ritorniamo al franco francese. Quindi ci sono una serie di variabili che sono molto interessanti e che dovremo analizzare giorno per giorno, chiaramente, però diciamo che il panorama rispetto a qualche mese fa è molto cambiato. Prima non si vedeva via d'uscita, adesso qualcosa si vede, e ricordiamoci anche che ci saranno le elezioni in Olanda, vedremo cosa farà Wilders, un altro che è pronto a uscire dall'euro, ritornare al fiorino, con una serie di studi positivi che dicono che l'Olanda ci guadagnerebbe, mi pare, 300-400 euro cada uno all'anno, quindi sono tante le cose interessanti. Vedremo anche che cosa accadrà qui, vedremo. E da tutte queste variabili dipende un po' anche il lavoro su a Bruxelles e viceversa, chiaramente. Teniamo d'occhio la Francia, allora, grazie. Ciao Max, grazie. Ciao. Benissimo, siamo arrivati in fondo a questa puntata monotematica. Potevamo chiedere a Giulio Centemero anche la traduzione della canzone. Ma magari il testo non ti aggraderebbe affatto. Ma meglio di no. Secondo me invece è bello. Scopritelo da voi. Ciao. Ciao. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux